Un successo ancora prima di cominciare. Gli storatori di Piazza Grande hanno già esposto il cartello sold out per l'attesissima cena in bianco della serata di giovedì, evento che inaugura per il secondo anno consecutivo la tre giorni di festa e spettacoli dal titolo Notti sotto le stelle organizzata da ConfCommercio con il patrocinio di Comune e Camera di Commercio e quest'anno con la collaborazione di Mango Music Fest. Saranno 580 i commensali che siederanno a tavola di fronte alloggiato vasariano in look total white a dipingere di chiaro il mattonato della piazza in quello che ormai può essere considerato a tutti gli effetti uno degli appuntamenti più glamour dell'estate a retina. Non solo abiti, scarpe, borse e cappelli ma anche l'apparecchiatura e la scenografia rispetteranno il colore bianco di rigore per la festa regalando uno straordinario colpo d'occhio a quanti entreranno in Piazza Grande. Il menù sarà tutto particolare ammaffiato dagli ottimi vini della cantina Terre d'Arezzo. La festa ovviamente non si fermerà con la cena, chi arriverà in Piazza Grande potrà comunque godersi una serata estiva seduto sul grande prato verde che coprirà il mattonato gustando uno speciale aperitivo. Ad animare la prima notte sotto le stelle è anche il White Circus Circo Bianco dell'estate con oltre 30 artisti di strada ad esibirsi tra la gente in giochi ed evoluzioni acrobatiche. Ci sarà la musica con Omero & Friends e il suo DJ set animato da interventi live di musicisti al sax, violino e voce. Verdi sega sarà la grande segata del concerto di Motta.